In questo difficile periodo abbiamo deciso di continuare gli appuntamenti live, pur spostandoli nelle date, per dare senso a un percorso che riteniamo importante per la formazione del clinico. Il primo percorso che abbiamo intrapreso con il primo corso sul BITE è il percorso di dolore orofacciale, che terminerà con gli ultimi due appuntamenti, uno sul bruxismo, dove vedremo l'eziopatogenesi e la terapia in un corso agile di un giorno, teorico-pratico, e il terzo corso, sempre da un giorno, teorico-pratico, è la ricerca e la determinazione della relazione centrica, in maniera da poter scindere la scelta di quando riabilitare il paziente in relazione centrica o in occlusione abituale e sapere conoscere i passi gnatologici importanti prima della protesi. Si parlerà allora quindi di relazione centrica e di bruxismo. Sono due argomenti distinti da quasi tutti i punti di vista, anche se ovviamente ci possono essere delle connessioni. La relazione centrica è un concetto posizionale, mentre il bruxismo è un comportamento. La posizione della relazione centrica riguarda la posizione del condilo dentro la fossa glenoide, il modo con cui i denti contattano e di conseguenza è la partenza di tutti i movimenti della mandibola. Quindi il concetto di relazione centrica è un punto di partenza per ogni tipo di considerazione odontoiatrica e odontofunzionale e anche funzionali di tutto il sistema stomatogniatico. Il bruxismo è il comportamento parafunzionale, ossia non funzionale, dove per funzionale si intende la masticazione e la fonetica, quindi tutti quei movimenti che sono essenzialmente dovuti allo strofinamento dei denti fra di loro e allo stringimento dell'occlusione, che non riguardano la funzione vera e propria. Il bruxismo coinvolge i denti, i muscoli, l'articolazione temporomandibolare, ma principalmente il sistema nervoso, perché la causa eziologica principale dello stringimento dei denti e dello strofinamento dei denti è lo stress. Vedremo tutti questi argomenti uno per uno, eziologici e funzionali, e spiegheremo alcune particolarità di entrambe le cose, vedremo le connessioni fra i due concetti e chiariremo alcuni miti che si sono creati nel tempo intorno a questi due importanti concetti. Per esempio quello che il bruxista non perde dimensione verticale anche se perde altezza delle corone. E vedremo infine il modo di determinare la relazione centrica con le corrette cere e il modo di contenere in qualche modo i danni del bruxismo attraverso questo semplice espediente conosciuto da tutti e da anni ormai, che è il bite. Il seguimento del paziente disfunzionale comincia e termina con un trattamento reversibile, possibilmente, quindi cerchiamo di evitare protesi fissa, ortodonzia e men che meno mollaggio selettivo, con un occlusal appliance o bite. Questi bite sappiamo che sono di diversi tipi, possono essere bite intercettivi, che sono quelli che ci sono in commercio, dal semplice bite in farmacia o qualunque presidio che viene inserito fra le due arcate, a bite terapeutici, quindi bite che hanno una funzione che è quella fondamentale della stabilità e dell'equilibrio. Per questo i byte vanno equilibrati in relazione centrica e devono essere forniti di una guida canina o di una guida di lateralità, più genericamente, e di una guida di protrusiva, come abbiamo visto nel primo corso. Ripeteremo questi concetti negli ultimi due corsi e li integreremo con la relazione centrica e con il bruxismo. A presto!